Scala South Piacere Davide dal fiume lui mi fa piacere Giorgio Armani dico beh ho una mutanda che si chiama così siete due cretini siete due cretini vieni anche te così poi siamo tre vieni anche te baila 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 che sta lunga ta chitana che do sempre cantare però non sempre cantare living in America you die the city shut it down second city ci trovo un altro facchie buongiorno signora sono il postino gentilmente mi fa salire ah ma non è che poi sale e mi rubo la pensione signor io già rubo lo stipendio a forza di dire per piacere per cortesia per favore lo convinto di essere seduto su due sacchi della farina invece no sono seduto e qua c'è c'è le donne nude ALMA GITANA Grazie a tutti